Un momento che la cantante statunitense difficilmente dimentichera. Romina Power ha voluto condividere con i suoi fan questo evento cosa magico e toccante. L'emozione nelle parole della famosissima artista Los Angelina Appalpabile, e ha contagiato i tanti fan che la seguono sui social. Romina Power ha al settimo cielo e non fa giustamente nulla per nasconderlo. Figlia di Tyron Power e Linda Christian, in Italia amatissima, grazie a film molto famosi negli anni 70 e soprattutto il legame artistico e sentimentale con Albano Carrisi. Ha vissuto buona parte della sua giovinezza a Beverly Hills, prima di trasferirsi con la madre da prima a Londra e quindi a Roma, città che ha ispirato al celebre padre il suo nome, diventato diffusissimo in Italia in seguito grazie a lei. Nel 1967 conosce il cantante pugliese sul set del musicarello Nel Sole e scoppia immediatamente un grande amore, coronato tre anni dopo dal matrimonio e dalle successive nascite dei quattro figli. Nel 1993 la sparizione misteriosa della primogenita Ilenia dà il colpo di grazia alla coppia, che da là a qualche anno si lascia. Da allora la sua vita privata è rimasta avvolta nel mistero. Ora per ha quadrato l'artista ne dà un piccolo scorcio ai follower. Romina Power fuori di sa dalla gioia, ecco perca. Poche ore fa la cantante ha infatti condiviso sul suo profilo Instagram ufficiale un breve video, che ha subito stato preso d'assalto dai fan che lo hanno commentato con foga. Che bello! Ieri per la prima volta ho potuto vedere tramite Zoom i tre bambini in India adottati a distanza tramite Care & Share, ha scritto nella didascalia romina, svelando di aver adottato tre piccoli indiani. Un gesto di grande amore e generosità che non ha passato inosservato. Maggiore Maggiore Tante le visualizzazioni e i lichè ottenuti dalla Power, che ha voluto mostrare senza indugi la sua felicità strabordante. Un'emozione inspiegabile e avvertibile dalle sue dolci parole.